Cuore ferito. Gravida d'amore, mi rivolgo all'azzurro cielo, mentre come embrione sento il tuo calore nascere da un grido segreto, dal profondo, sincero. Con lo sguardo catturi la mia anima, mentre docile guarisco fra le braccia tue, dimenticando un'esistenza anonima e sognandone una nuova in due. Mi scopri disperata e fragile, mentre inconsapevole sciogli nodi irrisolti. Col tuo essere naturalmente abile, il mio dentro sconvolge. Il tuo cuore è ferito, ma tra bocca d'affetto. In silenzio ho capito, e trepidante, che guarisca, io aspetto.